Prato ci, prataccia, prataccia, pratacceà, pratacceà, prataccia, pratacceà, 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 pratacchuà. Ah ah, ci sei mania, mania, e ci sei no. Che se avessi seminato bene, un giorno avrei... Finché vedrai... Ah! Ebbe Pebraida! Nom nom, nudo! Lupi! Ebbe Pebraida, che mi ha insegnato a montare hoizen, hoizen, i rubinetti! Ah sì? Quando il sole tornerà E nel sole io berrò Momento serietà Momento serietà Momento serietà